È estate e tu sei lì che stai ballando sulle note di Quando a un certo punto ti accorgi che in tutti questi anni di sfrenata adrenalina da balle di gruppo Non ti sei mai soffermato su quelle che sono le parole di una canzone estiva Dal gusto esotico Che fa divertire le nonnine di tutta Italia E che in fondo parla solo di mare, luna, pescecani, nitroglicerina Nitroglicerina È il 1975 e Luisa Colombo insieme a David Riondino scrivono a quattro mani Maracaibo Una canzone che parla di una storia d'amore criminale ambientata in Venezuela Il brano piace, funziona, ma c'è un problema Nessuna casa discografica è disposta a pubblicarlo perché il testo di Maracaibo è troppo scomodo Zazà non è soltanto una simpatica onomatopea magistralmente messa lì per farci ballare No, Zazà è il nome di una ballerina che balla al Barracuda Un locale che le offre una copertura perché lei è una criminale che fa traffico d'armi con Cuba Qui nasce il problema delle case discografiche Lei è anche innamorata di Miguel Miguel nel testo originale era Fidel Un chiaro riferimento a Fidel Castro Ecco perché Maracaibo vede la luce soltanto nel 1981, sei anni dopo Si doveva cambiare un nome Proseguendo nella storia scopriamo che Zazà si sente abbandonata da Fidel Miguel, Fidel È difficile Per questo lei cade fra le braccia di Pedro Un bravo ragazzo che fa il trafficante di nitroglicerina Tutti criminali, tutti Quando questo tradimento viene scoperto Miguel spara quattro colpi di pistola a Zazà che scappa in mare con una zattera Le cose vanno di male in peggio Arriva una tempesta, mare forza 9, e abbatte l'albero maestro della barca Zazà cade in acqua dove c'è un pesce cane pronta a morderla Una storia tragica che però finisce con una sorta di lieto fine Si apre un nuovo scenario per noi ascoltatori Veniamo trasportati in un gran salotto Una casa di piacere per stranieri dove ci sono 23 ballerine mulatte Al servizio di una splendida regina Insomma, Zazà è diventata la padrona di un bordello A causa dell'abuso di rum e cocaina Lei è ingrassata fino a pesare 130 kg Ma se sarete cortesi con lei Vi parlerà della sua vita passata Dei suoi amori tormentati E vi mostrerà una zanna bianca nella sua pelle bruna Che è il dente dello squalo che l'ha morsa La notte che lei è scappata da Fidel Miguel Ecco, così potrai atteggiarti con i tuoi amici La prossima volta che ascoltate Alla prossima, ciao!